Sparco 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 Farbici Farbici Forbici Forbici Palcoscenico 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 Scusa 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Gioia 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 Infornare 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 dolce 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 tacquino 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 gomito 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 sporco sporco forbici forbici palcoscenico palcoscenico scusa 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 dito del piede dito del piede gioia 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 infornare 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 dolce dolce tacquino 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 gomito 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 riposo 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 serratura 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 torre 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 freddo freddo pavimento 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione contro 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 programma calzini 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 riposo riposo serratura serratura torre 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 freddo freddo pavimento Pavimento Prima colazione Prima colazione Contro Contro All'uno All'uno Programma Calzini Memoria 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 Riempire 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 Scarbe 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 Passo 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 Animale Animale Risposta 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 Manzo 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 Trigione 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 Buco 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 memoria riempire scarpe scarpe passo animale risposta risposta manzo manzo trigione trigione buco buco ottenere ottenere topo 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 mangiare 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 molto brutto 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 e mangiare tomaco poto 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 disegnare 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 Piatto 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 Volare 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 Corto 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 Topo Topo Mangiare Mangiare Molto Molto Brutto Stomaco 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 Poliziotto Poliziotto Disegnare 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 Piatto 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 Volare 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 Corto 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 Cibo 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 Arretrato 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 Morire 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 Imparare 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 Giacca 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Conoscere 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 Chiaro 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 Fiore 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 Cibo Cibo Presente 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 Arretrato Arretrato Morire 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 Imparare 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 Giacca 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 Conoscere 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 Patata Patata Spiacente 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 Tritare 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 Partire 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 Lieto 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 Piede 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 Bene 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 Caldo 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 Messaggio Messaggi messaggio messaggio patata patata spiacente spiacente tritare tritare partire partire lieto lieto piede piede pelle pelle bene bene caldo caldo messaggio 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 attraverso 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 Lavaggio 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 Spingere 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 Costoso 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 Riso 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 Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Veloce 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 Mucca Autunno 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 Vivere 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 Attraverso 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 Lavaggio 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 Spingere Spingere Cosene Costone Costoso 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 Veloce. Mucca. Mucca. Autunno. Autunno. Vivere. Vivere. Capire. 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 Grande. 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 Enorme. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Marmellata. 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 Maiale. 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 Madre. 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 Conservare. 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 Cucinare. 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 Pasto. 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 Capire. Capire. Grande. Grande. Enorme. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Marmellata. Marmellata. Maiale. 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 cucinare pasto borsa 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 famiglia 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 mossa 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 soffio collo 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 leone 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 piccolo medico triste crescere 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 delfino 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 di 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 solo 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 camminare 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 a buon mercato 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 capra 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 Piccolo Piccolo Medico Medico Triste Triste Crescere Crescere Delfino Delfino Di Di Solo Camminare Camminare A buon mercato A buon mercato Capra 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 Aquila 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 Immagine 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 Verde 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 Magro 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 Cantare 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 Parlare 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 Bucca Bucca Alto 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 Cane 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 Selvaggio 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 Aquila Aquila Immagine Immagine Verde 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 Magro Magro Cantare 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 Parlare Parlare Buca Bucca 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 Alto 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 Cane cane selvaggio selvaggio guarda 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 insegnante odiare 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 pulito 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 giù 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 caccia stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi modificare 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 perdere amore guarda insegnante odiare pulito giù giù caccia caccia stare in piedi stare in piedi modificare modificare perdere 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 amore amore padre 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 saltare saltare lungo lungo acquistare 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 Invitare Orologio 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 Ufficiale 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 Braccio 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 Contanti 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 Bebe Pepe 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 Padre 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 Lungo Lungo Acquistare Acquistare Invitare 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 Orologio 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 Ufficiale Ufficiale Tuopi Braccio Le να Le worldly Unde Apple pepe aiuto aiuto taglio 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 presto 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 figlia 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 squillare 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 Umela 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Corpo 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 Debole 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 Fresco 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 Aiuto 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 Taglio Taglio Presto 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 Figlie Figlie Squillare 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 Mela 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 Lo Il petto Il petto Le petto fresco cena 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 rompere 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 posta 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 grazie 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 palestra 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 dopo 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 genitori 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 pensare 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 appena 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 cena cena rompere rompere posta posta grazie grazie palestra palestra dopo dopo dietro a dietro a genitori genitori pensare pensare appena appena notare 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 bomba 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 lode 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 coniglio vendere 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 sopra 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 forchetta forchetta piangere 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 vendere vedere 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 caramella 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 notare notare bomba bomba lode lode coniglio coniglio vendere vendere sopra sopra forchetta forchetta piangere piangere vedere vedere caramella caramella sognare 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 capo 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 muscolo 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 Porta. Tenere. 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 Ascolta. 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 Giallo. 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 Preoccupazione. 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 Tirare. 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 Punto. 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 Sognare. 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 Capo. Capo. Muscolo. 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 Tenere. Tenere. Ascolta. Ascolta. Giallo Giallo Preoccupazione Preoccupazione Tirare Tirare Punto Punto Amico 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 Bere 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 Elefante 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 Valle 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 Pazzo Dispessore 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 Dente Dente Cravatta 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 Zanziara Zanziara Amico Amico Bere Bere Elefante Elefante Valle Pazzo Pazzo Dispessore Dispessore Dente Dente Cravatta Cravatta Ponte Ponte Zanziara Zanziara Lavoro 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 Assetato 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 Assetate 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 Vittoria Vittoria Visita Visita Votazione Votazione Lavoro Fumo Assetato Venire Aspettare Prima Prima Vittoria Vittoria Visita Visita Votazione Votazione Giardino Giardino Punto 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 Pisello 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 Assente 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 Hanegra Hanegra Bella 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 Desta Destra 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 Sù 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 Stra Misetto Pedro Punto Punto Pisello Pisello Assente Assente Hanedra Bella Bella Destra Destra Su Su Segreto Segreto Umano Asciutto Asciutto Chiedere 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 Uovo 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 Abiti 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 Avere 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 Orso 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 Colla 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 Ridere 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 Gamba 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 Gatto Gamba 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 Abiti Abiti Avere Avere Orso Orso Pantaloni Pantaloni Colla Colla Ridere Ridere Gamba Gamba Gatto Gatto Speranza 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 Correre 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 Amaro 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 Bicicletta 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 indietro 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 dito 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 sport farfalla farfalla grido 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 speranza speranza correre correre amaro amaro bicicletta bicicletta sedia sedia indietro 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 dito dito gli sport Gli sport Farfalla Farfalla Grido Grido Raccogliere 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 Guardia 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 Indossare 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 Spalla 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 Viaggio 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 Dipingere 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 Abbaile Abbaio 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 volere raccogliere guardia indossare spalla viaggio gomma per cancellare dipingere dipingere dare dare abbaiare abbaiare volere volere verdura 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 latte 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 dire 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 malato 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 in giro in giro in giro in giro in giro in giro barbiere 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 Adesso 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 Ciotola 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 Bollire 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 Coppia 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 Verdura Verdura Latte Latte Dire Dire Malato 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 In Giro In Giro Barbiere Barbiere Adesso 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 Ciotola Ciotola Bollire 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 Ciotola Ciotola Bollire Bollire OCCIO GONNA PAGARE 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 GESSO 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 Dado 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 Formica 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 Trasportare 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 Piace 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 Aspro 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 Nipote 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 Gonna Pagare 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 Gesso Gesso Dado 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 Formica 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 Trasportare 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 Pagare Piace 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 Aspro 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 Nipote Nipote Mettere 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 Aquilone Tartaruga Tartaruga Pesce Pesce Vivo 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 Interruttore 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 Male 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 Fortuna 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 Sedersi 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Mettere Mettere Aquilone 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 Tartaruga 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 Pesce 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 FORTUNA SEDERSI TUTTI E DUE TUTTI E DUE MENZOGNA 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 PAURA PAURA CHIAMATA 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 COLPIRE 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 ACQUA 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 DANZA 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 prendere tesoro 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 stivali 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 menzogna menzogna paura paura chiamata colpire colpire acqua acqua danza danza rana rana prendere prendere tesoro tesoro stivali stivali righello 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 bisogno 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 affamato colore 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 nuvoloso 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 naso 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 pranzo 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 uccidere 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 Righello Righello Bisogno Bisogno Affamato Affamato Colore Nuvoloso Nuvoloso Viola Nel Nel Naso Naso Pranzo Uccidere Uccidere Forte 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 Prendere Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Piano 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 Friggere, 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 arrendere, arrendere. Rendere, difficile, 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 ancora, ancora, ancora. Leggere, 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 leggere. Costa. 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 Pollice. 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 Forte. Forte. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Pieno. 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 ancora leggere costa pollice pollice scrivi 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 uso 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 presto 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 arrabbiato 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 contare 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 nero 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 orgoglio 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 maiale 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 ventoso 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 te presto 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 arrabbiato contare nero nonna orgoglio maiale maiale ventoso ventoso ginocchio ginocchio moneta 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 povero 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 eroe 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 coltello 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 facile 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 coraggioso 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 seguire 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 raccontare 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 fermare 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 povero eroe coltello facile coraggioso seguire raccontare fermare dentista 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 passaggio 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 pompiere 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 restare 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 viso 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 nonno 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 cavallo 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 Cappello Turno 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 Aula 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 Dentista Dentista Passaggio Passaggio Pompiere Pompiere Restare Restare Viso Viso Nonno Nonno Cavallo Cavallo Cappello Cappello Turno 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 Aula Aula Scrivani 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 Il giro. Sorriso, sorridere. Infermiera. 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 Sandwich. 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 Bagnato. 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 Zucchero. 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 Libro. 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 Orecchio. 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 Basso. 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 Scrivania. Scrivania. Il giro. Il giro. Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Infermiera. Infermiera. Scriviti. Sandwich. Scriviti. Bagnato. Bagnato. Zucchero. Zucchero. Libro Libro Orecchio Orecchio Basso Basso Figlio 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 Probare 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 Insegnare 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 Finire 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 Lento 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 Godere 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 Marrone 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 Dormire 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 Vecchio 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 insegnare insegnare finire finire lento lento godere godere marrone marrone dormire dormire zio zio vecchio vecchio guidare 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 osso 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 matita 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 sangue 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 pollo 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 arrivo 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 esame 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 Tongue inviare inviare GIOCARE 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 CALCIO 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 GUIDARE GUIDARE OSSO OSSO MATITA MATITA SANGUE SANGUE POLE POLE ARRIVO ARRIVO ESAME ESAME INVIARE INVIARE GIOCARE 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 CALCIO CALCIO STUDIA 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 SIA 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 ASTUCIO ASTUCIO SERPENTE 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 INSIE INSIE INSIEME Femmina. Blu. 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 Fabbrica. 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 Pallavolo. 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 Lezione. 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 Studia. Studia. Sia. Sia. Astuccio. Astuccio. Serpente. Serpente. Insieme. Insieme. Femmina. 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 Blu. Blu. Fabbrica Pallavolo Pallavolo Lezione Lezione Cucina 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 Volpe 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 Mostrare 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 Mano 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 Camicia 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 Spazzola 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 pane giovane catturare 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 trova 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 cucina volpe mostrare mostrare mano mano camicia camicia spazzola spazzola pane pane giovane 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 catturare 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 trova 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 Grazie a tutti.